Buongiorno ragazzi e benvenuti in un nuovo video di Tickets for Life. Ci troviamo davanti al nostro furgone che abbiamo comprato e camperizzato in Germania e di cui vi mettiamo tutti i link. Però oggi in questo video non parleremo di questo furgone, ma vi mostreremo le riprese di un unboxing che abbiamo fatto qualche mese fa relativo alla nostra Dacia. Perché? Perché ci saranno dei prodotti che useremo e alcuni di questi che probabilmente monteremo anche sul Ducatone, e quindi vi invito a guardare il video perché poi ci saranno degli sviluppi, quindi seguitelo e ci vediamo più avanti. Buongiorno a tutti, questo video inizia con un po' di pacchi. Oggi faremo un po' di unboxing, abbiamo ordinato un po' di roba nuova, andiamo subito a scoprire cosa c'è qua dentro. Io partirei subito con il pacco più grosso perché questo è una cosa molto importante. Apriamo subito questo pacco e vediamo cosa abbiamo al suo interno. Questo è un materasso che abbiamo preso per la macchina. Infatti molti ci hanno chiesto, ma quando non mettete il letto come fate? Perché il materasso quello fisso è un po' impegnativo, no? Bene, per le piccole scampagnate può andare benissimo un materasso di questo tipo. Eccolo qua. Questo che abbiamo preso è un materasso pieghevole che si può mettere all'interno della macchina. Vediamo un po' come ci entra. Vedete, il materasso entra perfettamente in macchina, è un materasso di quelli pieghevoli, si piegano in 3 parti ed è molto comodo perché in questo modo possiamo avere il box sotto, il materasso sopra e sopra possiamo tenere i sedili chiusi, così possiamo circolare in 5, e il materasso dietro. Nel momento in cui vogliamo aprire il letto non facciamo altro che abbassare i sedili, abbassiamo completamente i sedili e apriamo il materasso. Quindi in questo caso cosa facciamo? Rimuoviamo il materasso, andiamo ad aprire il nostro letto e poi apriamo al suo interno il nostro bel materasso. Vedete? Si apre tutto. Si apre tutto in maniera telescopica e in questo modo abbiamo un comodo materasso veloce. Vedete, lo spessore è abbastanza fino, ma all'interno vedete come è fatto. Un materiale molto morbido, molto comodo. Ora andiamo a richiudere. Quindi questo è sfoderabile e lavabile. In questo modo abbiamo un letto comodo e veloce e pronto all'uso. Quando abbiamo fatto, la mattina ci alziamo, richiudiamo tutto, tiriamo sui sedili e ripartiamo. Quindi massima comodità d'uso. Vedete il materasso che chiude, che appoggia sopra la tavola. E ora andiamo a fare l'unboxing di quegli altri pacchi. Bene, apriamo quest'altro pacco, vediamo cosa abbiamo dentro. In questa scatola abbiamo questo sacco. Apriamo anche quest'altro che è uguale, cambia solo il colore. E vedremo subito cosa c'è qua dentro. Abbiamo 2 sacche colorate.
All'interno di queste sacche vediamo subito cosa abbiamo. Come potete vedere abbiamo due bellissime sedie da campeggio, molto morbide, molto comode, che si aprono così. Tac. Una verde e una blu. Sono due sedie imbottite con una bella imbottitura, molto comode, hanno anche il porta lattina, reggono un bel peso superiore di gran lunga 100 kg, hanno una bella struttura robusta e occupano poco spazio. Sono molto belle e penso anche molto comode. Ah, sì, sono veramente comode. Devo dire che sono molto comode. Ne abbiamo prese due colori, così almeno possiamo distinguerle, ognuno ha la sua, una per lui e una per lei. Queste sono le sedie che abbiamo preso e che vi mettiamo poi nel link in descrizione, quindi se le volete prendere trovate un bellissimo prodotto molto comodo. Costano anche relativamente poco perché vengono una trentina di euro l'una. Sono un bel prodotto che ve lo consiglio vivamente. Quando le vogliamo andare a riporre le chiudiamo così e sono già pronte per essere messe all'interno della macchina o del camper o del vostro mezzo. Comodissime e praticissime. Hanno poi la loro sacca . Anche le sedie le possiamo riporre in macchina. Allora le appoggiamo qui, vedete occupano anche poco spazio, le possiamo mettere sotto al sedile dove vogliamo. Abbiamo prese una blu e una verde, ma c'è anche color grigio se volete, quindi abbiamo tre colori a disposizione. Ora apriamo velocemente questi altri pacchetti. Allora qui abbiamo una rete porta oggetti da mettere sul tetto della macchina, insomma sotto al cielo, come quella che abbiamo già montato, che vi faccio vedere subito. È una rete portaoggetti esattamente come questa, l'abbiamo presa un'altra perché ho da fare una camperizzazione per un'altra macchina come la nostra e quindi ho ordinato un po' vari pezzi. Questa è la nostra rete che è molto comoda, molto capiente, e ne abbiamo presa un'altra uguale per poterla fissare sul cielo della macchina. Qui abbiamo altre scatole, vediamo subito cosa c'è dentro. In questa scatola abbiamo le barre LED per le luci interne, anche queste sono uguali a quelle che abbiamo in macchina e che trovate sempre in descrizione e servono sempre per fare questo allestimento. Apriamo quest'altri pacchi. Qui vedete un comodissimo fornellino da campeggio della Campingaz. Anche questo è come quello che abbiamo in macchina, funziona con le bombolette e anche questo lo trovate in descrizione. Non lo sto a aprire perché tanto è uguale a quello che già abbiamo. Vi metto anche il link in descrizione e sopra nella tendina in alto della camperizzazione con tutti questi prodotti che abbiamo già installato. Abbiamo poi un fusibile, un portafusibile che fa anche da stacca batteria, sempre da 20 A, circuito chiuso, circuito aperto, e con questo possiamo staccare i cavi e avere una protezione da sovraccarichi. Nell'attesa di ricevere i prossimi pacchi nei giorni a venire, apriamo l'ultimo pacco di oggi. Andiamo a vedere cosa c'è dentro. Io so già cosa c'è in realtà. Un'altra scatola. Abbiamo un inverter abbastanza potente perché si tratta di un inverter da ben 1000 watt con 2000 watt di picco. Vedete tutti gli attacchi per la batteria, le ventole
e qui abbiamo due prese per la corrente, per la 220. In questo modo possiamo caricare il computer, possiamo attaccare piccoli elettrodomestici, possiamo attaccare tante utenze che vanno a 220. C'è l'interruttore, qui dentro abbiamo i cavi per fare il collegamento con la batteria, e qui dentro abbiamo un pannellino di controllo digitale dove possiamo gestire tutti i parametri dell'inverter, accenderlo e spengerlo. Poi tutti questi prodotti li andremo a installare e vi faremo vedere come li installeremo. Abbiamo qui un altro pacco che ora andiamo ad aprire. Qui dentro abbiamo il pannello solare, già si vede perché c'è il disegno. Il pannello solare da 150 watt. Vedete com'è fatto? Perfetto, tutto in ordine, con il telaio d'alluminio. Dietro ci sono i cavi, c'è l'etichetta 150 watt e qui vedete un bellissimo pannello che andremo a montare sul tetto della macchina. Qui abbiamo il libretto delle istruzioni con i vari tipi di montaggio, serie, parallelo. Ed eccoci di nuovo qua, è passato qualche giorno e nel frattempo sono arrivati altri pacchetti, quindi procediamo con l'unboxing di questi altri scatoloni. Iniziamo subito da questo piccolino. Perfetto, c'è tutto. Queste sono le ventose per gli oscuranti termici da mettere sui vetri. Queste le ho prese per averle come ricambio. Poi abbiamo questa busta, andiamo subito ad aprirla. Perfetto. Apriamo anche questa busta. Come potete capire da questa busta, qui ci sono dei pali da tenda e qui abbiamo un tendalino. Vedete la marca, la Duta, come si legge, è una tenda da mettere nel portellone posteriore della macchina, molto comoda, ha anche una zanzariera e ci permette di dormire in macchina con il portellone aperto, quindi perfetta per le giornate calde dove vogliamo avere un po' di aria e di refrigerio. Di questa tenda vediamo un po' come è fatta dentro, vedete c'è tutta la tenda, ora non sto a aprirla. Qui abbiamo un altro scatolone e qui dentro abbiamo un frigorifero da macchina, un frigorifero a compressore che ora andremo ad aprire. Facciamo sempre attenzione quando si aprono queste scatole per non rovinare il contenuto. Questo è il frigorifero che era dentro questo scatolone. Si tratta di un frigorifero da 30 litri. Vedete, qui c'è il coperchio che si apre. Abbiamo questa scatola con i vari cavi. Abbiamo un trasformatore per attaccarlo alla 220 e una spina per attaccarlo all'accendisigari. Questo è lo spinotto. Vedete, questo frigorifero ha anche le ruote, quindi è comodo e trasportabile e ha pure un manico, funziona come un trolley, quindi è molto comodo e pratico anche per trasportarlo.
Qui vedete ci sono le prese per la reazione, qui c'è lo spinotto dove attaccare il nostro cavo con l'adattatore sia a 12 volt che a 220. Vediamo quanto è il suo ingombro, misura 60 cm, forse con le maniglie anche 62 cm di ingombro per 38 cm. 38 cm e l'altezza, vediamo un po' quanto è, l'altezza è 38 cm. Ora vediamo cosa ci entra. Prendiamo come riferimento delle bottiglie d'acqua da 1,5 litri, 4, 5, qui abbiamo 6 bottiglie, ma possiamo ancora mettere ad esempio dei cartoni di latte. Qui sopra abbiamo ancora tanto spazio per mettere ad esempio della frutta, un po' di roba, e si chiude benissimo. Per quanto riguarda invece le bottiglie di birra da 66 centilitri, queste ci entrano alla perfezione, vedete? Ci entrano sia quelle grandi che ovviamente quelle piccole, ovviamente andranno messe in modo che non sbatacchino, però poi si chiude tutto. Tra lattine e bottiglie ce ne entra tante, poi abbiamo anche lo spazio sotto al motore, quindi noi possiamo stivare la roba anche qui sotto, abbiamo tanta capienza. Abbiamo attaccato la spina, ora proviamo ad accendere il tasto d'accensione. Ecco qua. Sentite, parte la ventola. È ancora caldo, temperatura ambiente. Da questo tasto possiamo switchare da massima potenza a modalità eco. Con i tasti più o meno, vedete, possiamo decidere quanta temperatura avere nel frigorifero, quindi possiamo impostare il termostato, arriva fino a un massimo di -20, quindi funziona anche da congelatore questo frigorifero. Qui c'è lo stato della batteria, ora siamo attaccati alla 220, quindi la batteria dal segnale pieno. Perfetto, siamo a 5 gradi e a questo punto non resta che aspettare che arrivi a 4 e vediamo se si ferma. Ecco, è arrivato a 4. Perfetto, si è spento. Sono passati 30-40 minuti, ha raggiunto 4 gradi e ora è andato in mantenimento. Andiamo a controllare, vedete che si è tutto bello freddato, le birre sono belle fredde, sono belle fresche e quindi diciamo che funziona molto bene. Il nostro unboxing per ora finisce qui. Se volete sapere cosa andremo a fare con tutti questi prodotti, non vi resta che seguirci per poterlo scoprire. Per ora vi salutiamo e se il video vi è piaciuto mettete un bel mi piace, iscrivetevi al canale e rimanete sintonizzati su Tickets for Life. Non perdete i nostri prossimi video. Vi aspettiamo, alla prossima!